chiamarono Alfonsina, che significa disposta a tutto. Nel 1912 avevo 20 anni, aspettavo un figlio, sola. Alcuni mesi prima avevo lasciato il mio posto di maestra a Santa Fe. La città che scelsi come meta era Buenos Aires.
Mi ricordo fu a Valvanera, in una notte lontana, che qualcuno lasciò cadere il nome di un tal Jacinto Chiclana. Qualcosa si disse anche di un angolo di strada e di un coltello. Gli anni non lasciano vedere la confusione e il balenio. Chissà per quale ragione mi sta cercando quel nome. Mi piacerebbe sapere come sarà stato quell'uomo. Alto, lo vedo, e giusto, con l'animo gentile, capace di non alzare la voce e di giocarsi la vita. Nadie con paso más firme habrá pisado la tierra. Nadie habrá habido como él en el amor y en la guerra. Sobre la huerta y el patio, las torres de Valvanera y aquella muerte casual en una esquina cualquiera. Solo Dio può sapere la costante qualità di quell'uomo. Signori, io sto cantando ciò che è inciso nel nome. Sempre è migliore il coraggio, la speranza non è mai vana. E giri intorno allora questa milonga per Jacinto Chiclana. Dove saranno, chiede l'elegia, quelli che non sono più? Come se ci fosse una regione dove ieri potesse essere oggi, ancora e sempre. Dove sarà, ripeto, la malavita che fondò su polverosi vicoli di terra o in paesi dimenticati la setta del coltello e del coraggio? Dove saranno quelli che passarono lasciando all'epopea un episodio, una favola al tempo, e che senza odio, lucro né passione d'amore si accoltellarono? Li cerco nella loro leggenda, nell'ultima brace che come una rosa incerta conserva qualcosa di quella valorosa truppa dei Corrales e di Valvanera. Quali oscuri vicoli o che deserto dell'altro mondo abiterà la dura ombra di colui che era un'ombra oscura, Muragna, quel coltello di Palermo, e quel fatale Iverra di cui i santi abbiano pietà, che su un ponte della via uccise Elnato, suo fratello, che ne aveva ammazzati più di lui, saldando così i conti? Una mitologia di pugnali lentamente si annulla nell'oblio. Una canzone di gesta si è persa tra sordide notizie di cronaca nera. C'è un'altra brace, un'altra rosa incandescente della cenere che li custodisce per intero, lì,
stanno gli arroganti, abili di coltello e il peso della lama silenziosa. Benché la lama ostile o un'altra lama, il tempo, li abbiano persi nel fango, oggi più in là del tempo e della funesta morte, quei morti vivono nel tango. Sono nella musica, nelle corde della chitarra faticosa e ostinata che trama nella milonga. La festa e l'innocenza del coraggio. Gira nel vuoto la ruota dorata di cavalli e leoni e odo l'eco di quei tanghi di Arolas e di Greco che ho visto ballare sul marciapiede. In un istante che emerge isolato senza un prima né un poi contro l'oblio, e che ha il sapore delle cose perdute e di quelle ritrovate. Questa raffica, il tango, questa diavoleria sfida gli anni indaffarati. Fatto di polvere e di tempo, l'uomo dura meno della lieve melodia che solo è tempo. Il tango crea un torbido passato irreale che in qualche modo è vero. L'impossibile ricordo di essere morto battendosi in un angolo del sobborgo. Chi è colui che amo? Non lo saprete mai. Scruterete i miei occhi per scoprirlo e altro non vi vedrete che il fulgore dell'estasi. Io lo imprigionerò perché mai possiate immaginare chi ho dentro il cuore. E lì lo cullerò silenziosamente, ora dopo ora, giorno dopo giorno, anno dopo anno. Vi darò i miei canti, ma non il suo nome. Lui vive in me come un morto nel suo sepolcro, tutto mio, lontano dalla curiosità, dall'indifferenza, dalla malvagità.
tango che è guappo e ride, ha messo le ali l'ambizione qui in periferia. Con questo tango è nato il tango e come un grido è sgusciato via dal fango cercando il cielo. Scongiuro strano di un amore fatto cadenza, che s'è fatto strada senza altra legge che la sua speranza, misto di rabbia, di dolore, di fede, di assenza, piangendo nell'innocenza di un ritmo compagnone. Miracolo di note superstiziose nacquero senza pensarci le sfinfe e le tonte, l'una nelle pozzanghere e caienghe nei fianchi e un'ansia fiera nella maniera d'amare. All'evocarti, tango amato, sento che tremano le piastrelle della balera e sento il brontolio del mio passato. Oggi, che non ho più mia madre, sento che viene in punta di piedi per baciarmi quando il tuo canto nasce al suono di un bandoneon. Carancanfuffa ha preso il mare con la tua bandiera e in un pernò ha mischiato Parigi con Puente Alsina. Sei stato compare del Gagà e della Mina, persino comare del Bacan e della Pupa. Per te Gagà, gabbia, reo e miseria si son fatte voci nascendo con il tuo destino. Messa di gonne, cherosene, taglio e coltello, che brucione in conventigio se bruciò nel mio cuore. All'evocarti, tango amato, sento che tremano le piastrelle della balera quando il tuo canto nasce al suono di un bandoneon. Sono tua, Dio sa perché, giacché capisco che domani mi abbandonerai freddamente e che oltre l'incanto dei miei occhi ti vince l'incanto del desiderio. Ma non mi difendo, aspetto che un giorno qualunque tutto questo finisca, poiché intuisco subito ciò che pensi o vuoi. Con voce indifferente ti parlo di altre donne e tento anche l'elogio di qualcuna che fu tua. Ma tu sai meno di me. E un poco orgoglioso che io ti appartenga, nel tuo gioco ingannevole persisti con arie da attore, padrone della parte. Io ti guardo, tacita, col mio dolce sorriso, e quando ti entusiasmi penso, non affrettarti, non sei tu che mi inganni. Chi mi inganna è il mio sogno.
come una pioggia di ceneri e fatiche nelle ore rassegnate della tua vita. Goccia d'aceto cosparsa, fatalmente cosparsa sulle tue ferite. Fosti per mia colpa rondine nella neve, rosa avvizzita dalla nube che non piove. Fummo la speranza che non arriva, che non basta, che non puoi intravedere la sera. Fummo il viaggiatore che non implora, che non prega, che non piange, che si è lasciato morire. Vattene. Non capisci che ti stai uccidendo? Non capisci che ti sto chiamando? Non baciarmi, che ti sto piangendo e vorrei non piangerti più. Fummo abbracciati all'angoscia di un presagio, nella notte di un cammino senza uscite. Pallide spoglie di un naufragio sbattuti dalle onde dell'amore e della vita. Fummo sospinti da un vento desolato, ombre di un'ombra che tornava dal passato. Fummo la speranza che non arriva, che non basta, che non puoi intravedere la sera. Fummo il viaggiatore che non implora, che non prega, che non piange, che si è lasciato morire. Vattene. Non capisci che ti sto amando? Non mi seguire, non mi chiamare, non mi baciare, non piangermi, non amarmi. Più.
Mi chiedo se quello che sto vivendo non sia un sogno. Mi chiedo se fra un istante non mi sveglierò. Mi chiedo se non sarò scagliata di nuovo nella vita come prima di amarti. Mi chiedo se mi costringerai di nuovo a vagare di anima in anima senza mai incontrarti. Accarezza il mio sogno, il suave mormorio dei tuoi sospiri. Come ride la vita se i tuoi occhi neri mi vogliono guardare, e se è mio il rifugio del tuo lieve riso, che è come un canto che dà quiete alle mie ferite e tutto fa dimenticare. Il giorno in cui mi amerai, la rosa che ti adorna si vestirà a festa con il suo colore più bello. Le campane diranno al vento che sei già mia, e pazze le fontane si racconteranno il tuo amore. La notte in cui mi amerai. Dal blu del cielo le stelle gelose ci guarderanno passare, e un raggio misterioso farà il nido fra i tuoi capelli, come una lucciola curiosa che vedrà che sei la mia felicità. Il giorno in cui mi amerai non ci sarà altro che armonia. Chiara sarà l'aurora e allegra la sorgente. Una dolce brezza porterà un suono di melodie, e le fonti ci daranno il loro canto di cristallo. Il giorno in cui mi amerai, fiorirà la vita. Non ci sarà più dolore. Questa è l'ultima poesia di Alfonsina. 2 giorni dopo entra nel mare e si lascia morire. Dientes de flores, cofia de rocío, manos de hierbas. Tú, nodriza fina, tenme prestas las sábanas terrosas y el edredón de musgos escardados. Voy a dormir, nodriza mía. Acuéstame. Ponme una lámpara a la cabecera, una constelación, la que te guste. Todas son buenas. Bájala un poquito. Déjame sola. Oyes romper los brotes. Te acuna un pie celeste desde arriba y un pájaro te traza unos compases para que olvides. Gracias.
denti di fiori, cuffia di rugiada, erbose mani, tu, nutrice lieve, tienimi pronte le lenzuola di terra e la coperta di muschio cardato. Vado a dormire, o mia nutrice, cullami, mettimi una luce al capezzale, una costellazione, quella che ti piace, tutte vanno bene. Abbassala un pochino. Lasciami sola. Ascolta fiorire i germogli. Un piede celeste ti culla dall'alto e un passero ti traccia uno spartito perché dimentichi. Grazie. Ah, un incarico. Se lui chiama di nuovo per telefono, digli che non insista. Sono andata. Lo spirito della tua musica c'è, bandoneon. Ha pietà del dolore degli altri e quando strizza il tuo lento polmone si accosta al cuore che soffre di più. Bandoneon, oggi è notte di baldoria e posso confessarti la verità. Vino a vino, pena a pena, tango a tango, lanciato nella follia dell'amarezza e dell'alcol. Bandoneon, perché nominarla tanto? Non vedi che si prepara all'oblio il cuore? E lei ritorna notte a notte come un canto nelle note del tuo pianto. C'è, Bandoneon! Il tuo canto è l'amore che non è stato, è il cielo che una volta abbiamo sognato.
e l'amico fraterno che ha affondato lottando nella tempesta di un amore. E quella voglia tremenda di piangere che a volte ci inonda senza ragione, e il goccio di liquore che ci obbliga a ricordare quando l'anima è in fuorigioco. C'è Bandoneon! Allora, in genere loro mi proibiscono di cantare, perché non essendo una cantante, essendo invece loro dei veri musicisti, fanno di tutto perché io non lo faccia. Allora, in genere chiedo al pubblico di aiutarmi, ma stasera me l'hanno chiesto loro, quindi sono un po' imbarazzata, un po'... non so se è un buon segno o un cattivo, però è proprio l'ultimo, così. Finiamo... Me la fa difficilissima per farmi sbagliare. Malena canta el tango como ninguna y en cada verso pone su corazón. A Yuyo del suburbio su voz perfuma. Malena tiene pena de bandoneón. Tal vez allá en la infancia su voz de alondra tomó ese tono oscuro de callejón, o acaso aquel romance que solo nombra cuando se pone triste con el alcohol. Malena canta el tango con voz de sombra. Malena tiene pena de bandoneón. Tu canción tiene el frío del último encuentro. Tu canción se hace amarga la sal del recuerdo. Yo no sé si tu voz es la flor de una pena. Solo sé que a rumor de tus tangos, Malena, te siento más buena que yo. Tus tangos son criaturas abandonadas que cruzan sobre el barro del callejón cuando todas las puertas están cerradas y ladran los fantasmas de la canción. Malena canta el tango con voz quebrada. Malena tiene pena de bandoneón.